Lo paese mosso, ricostato alla montagna, ci si affaccia alla marina, e a quest'aria fresca e fina, so gli obiettivi all'aria, visamente la mattina, quando d'oro ci si ammanta, e la sera, quando tanta stelle e cielo può contare. Sto paese non puo' io, però l'hanno ben piantato, accatorna chi c'è nato, e se sente glielo ho, chi ci vede la prima volta, c'è troppo un assai, e se ne volesse i mari, chi ci sente, sì, mo mo, ma che resta, che li piaci, la usanza paesana. Se impoppava la pacchiana, c'era di onestità, bianca, rossa e colorita, la tovaglia amposevata, ci parea come una fata, che facea innamorare. Quattro case antiche e nove, sto paese è picceriglio, pare proprio un buio, ma a me me pare una città. Gli hanno fatto con la penna, santo Cosimo italiano, sempre ricco tuoglio e rano, nido della libertà, sto paese è sistemato, tra i omonti e la marina, ci sta un'aria fresca e fina, che fa tutti a recreare. Grazie.